La Keychron C3 Pro è una tastiera meccanica cablata che offre un'elevata compatibilità con sistemi Mac, Windows e Linux, rendendola versatile per il lavoro e il gioco. Il design senza tasti e la programmabilità completa di ogni tasto attraverso QMK e VIA permettono una personalizzazione avanzata e flessibile. Tastiera dota di un utente processore ARM Cortex M4 che garantisce prestazioni insieme ideale per i giochi competitivi. I copritasti in ABS a doppio taglio con profilo M offrono una resistenza superiore all'usura e un'estetica accattivante grazie alla retroilluminazione LED rossa. Con oltre 14 modalità di retroilluminazione, inclusi effetti come lampeggiante e respirante, la Keychron CE3 Pro si adatta perfettamente a qualsiasi ambiente o umore. Il design compatto e il peso contenuto rendono questa tastiera facilmente trasportabile, mentre il cavo USB di tipo C assicura una connessione stabile e veloce.